Oniro Leibol Quanti sono i giorni in piedi per l'attesa Che rende prigionieri noi con l'anima contesa Quanti sono i graffi e le bottiglie rotte Le volte che mi chiami e poi mi giro a te c'è notte Quanti sono gli anni che devo dimostrarti Quanti sono le ore chiusa a chiave per non fare tardi Ma tu, se solo mi parla